Viva l'Italia! Viva l'Italia! Adoro la vostra superficialità effimera! Fimery! Giro, fammi sapere! Il tesoro sta uscendo una festa bellissima, ci stiamo direttando tutte le pazzesche! Dai, su, andiamo a ballare, dai! E dai, c'è anche i filiponi! Ma che me ne importa le più le tante? E' su, e dai! E dai, che mi sono freddo! Facciate! E basta! Io non sono orecchione! Ho sempre fatto vinta! In questo paese per lavorare devi far parte di una lobby e io sono entrato nella lobby dei ricchioni! Ma io non sono orecchione! A me mi piace il triangolo delle bermuda! Viva la fregna!